again is Buppa on the beats. Io non capisco perché non mi rispetti, ma appena poi mi imiti. Qui non si parla solo dei miei difetti, ci stanno anche dei limiti. Sto correndo sul bagnato, ho la mia lingua in mano. Ogni ricordo di famiglia sembra troppo lontano. Io ho lo shock della vita di coppia. Vado dentro la mia testa, il cervello mi scoppia. Non sarai terrorizzato quando sento Tia. Sarà che io non ho mai visto i miei neanche darsela, ma ero troppo ritardato. A 11 anni è successo, ho sfondato una vetrata, ci ho impreso me stesso e infendendo all'ospedale qualche medico ha chiesto come fosse ancora in vita dopo un taglio su questo collo, storto e depresso. Ancora in mano mi resta una dose di buon umore, me la siringo in testa e almeno questa, dammi questa soddisfazione, dammi il nome d'uno che rispetti. Cosa ammetti che la tua è un'ossessione e va a finire che in me ti rispecchi. Rich, questi offrono dei grammi gratis in via blu. Felice compleanno baby, ti porterò a Miami. No? Mi spiace, ho sbagliato, devo andare dalla tua migliore amica. Fra la tua tipa mi ha dato la figa, mentre te ti mettono le manette, i marescialli ti scoprono molto facilmente. Ora banana, a me i marescialli non mi prendono, anzi gli do i pazzi. Sono in Ferrari con la tua tipa, anzi no, con la tua ex, resta con me. Scendo qua questa montagna, ti entro a casa, ti rubo, ti metto i grammi nell'acqua. Così ci vediamo, mentre sono a London, tu sei a zero, frate ti spacco. Ecco, questa gli spingo, talmente forte che la mattina troviamo il fuoco con Satana e il demonio. Sono troppo forte, non puoi competere, se ci sono io ti sfondo come la tua tipa. I miei fanno da scudo, se provi a mirare non mi fottere, sarai fottuto. Frate, questo da Riccio un saluto.